Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Signore. Cristo Gesù. Re dei Re. Che hai potere sulla vita e sulla morte. Tu conosci gli intimi segreti, e non ti sono ignoti né i miei pensieri né i miei sentimenti. Signore. Cristo Gesù. Re dei Re. Tu conosci l'estrema fragilità del mio cuore. Della mia volontà. Dà forza alla mia debolezza, e sostienimi nei miei affanni. Signore. Cristo Gesù. Re dei Re. Tu che sei il mio sostegno. Dimentica i miei numerosi peccati. E perdona tutti i miei tradimenti. Signore. Cristo Gesù. Re dei Re. Ti lodo e ti glorifico. Nonostante la mia indegnità. Perché con me la tua misericordia non ha limite. Sei il mio aiuto e il mio protettore. Il tuo nome sia sempre lodato. A te, o Dio nostro. La gloria. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen.